La novità qui a Cantiamo Napoli, abbiamo già detto prima, non solo artisti ma personaggi. Il Conte Max. Buonasera a tutti e soprattutto un saluto a tutti gli amici di Cantiamo Napoli, perché poi ovviamente si arriva proprio da lì, dal napoletano, no? Sì, alla grande. Tu sei reduce della grande partita del cuore che abbiamo fatto, voglio salutare Ciro Torlo e tutta l'organizzazione. Assolutissimamente sì, un bacione fortissimo al mio amico fraterno Ciro Torlo e un grazie speciale a voi che siete stati presenti e a tutte quelle persone che giustamente sono stati lì allo stadio Amerigo Liguori. Benissimo, con il Conte Max noi siamo innanzitutto grandi amici, poi oltre ad essere colleghi, insomma, è una vita che non ci conosciamo. Io quando l'ho visto è stato veramente un piacere, perché lui devi sapere che è una persona splendida, squisita, innanzitutto è umile, perché lui insomma ha da raccontare, ha un curriculum artistico di tutto rispetto, quindi insomma noi ti apprezziamo e ti vogliamo bene innanzitutto per la tua grande umiltà. Io ti ringrazio Lello e veramente sono compiaciuto delle parole che hai speso per me, ma io formalmente dico che se non c'è umiltà non ci si può arrivare ad alti livelli. Se quest'oggi io sono qua grazie a voi che mi avete invitato vuol dire che qualcosina di buono fino ad oggi l'ho fatta, quindi vi ringrazio per l'invito soprattutto. Sicuramente. E poi sappiamo pure di una novità, Conte Max Radio, dai. Sì, allora, Conte Max Radio, sì, oggi non più radio napoletana, ma bensì ha sposato un progetto di una radio network, ovvero sono diventato il nuovo direttore di RCS Network, quindi prossimamente se volete ascoltare, non dico non solo la musica napoletana, ma la musica bella, quella che vi accompagna durante l'arco della giornata, www.rcsnetwork.net oppure 88.6, 87.9, ascolterete tanta bella musica dall'italiano all'internazionale alla dance music, soprattutto la dance music dei grandi DJ internazionali. Quindi c'è musica, c'è vita, c'è il Conte Max, c'è tutto ciò che fa parte della... Ma soprattutto c'è Cantiamo Napoli!